Quante amicosi ti è uscita Pepito, eh? Vai a vedere Pepito, guarda di qua Pepito, guarda di qua, di qua Pepito Guarda, guarda quanta amicosi ti è uscita Pepito, eh? Guarda, guarda Tu hai un orecchietto, a te e tua sorella Prima vi viene sempre il raffreddore, poi mi ammazza curarvi il raffreddore e vi viene l'amicosi Poi mi ammazza curarvi il raffreddore, siete una condanna senza fine, una condanna senza fine siete Tutti cattivoni, è vero che sei un cattivone Pepito? Me lo puoi tagliare il dito? Me lo puoi mortare? Eh Pepito? Eh? Lo sai che sto giocando, vero? Perché se no già mi avevi menato Guarda quanto amico sei brutto amore, io non ti voglio vedere così brutto La carezzina te la fai fare? Hai Pepito? La carezzina? La carezzina te la posso fare? No Sì No Ok No Grazie.